Dovete essere gli amici di Klaus Gli alleati con cui sperava di scappare, troppo tardi Ho preso quel traditore appena prima che arrivaste Questo è un bel progresso Questo è un bel progresso Niente, non ho abbastanza energia Diamo corrente a questa porta Questo è un bel progresso Questo è un bel progresso Niente, non ho abbastanza energia Merda, è una cosa terribile Questo è un bel progresso È un bel progresso Niente, non ho abbastanza energia